Ciao Osvaldo, buon pomeriggio a tutti dalla provincia di Padova. Oggi mi trovo all'interno del Parco regionale dei Colli Euganei. Sono circa 19.000 ettari di natura suggestiva, incontaminata, costellata di borghi storici, ma questo è anche e soprattutto il luogo ideale, anche in vista dell'estate, per mantenersi in forma all'aria aperta, percorrendo magari uno dei tanti sentieri immersi nel verde e poi rilassandosi in uno dei noti stabilimenti termali euganei. Buon pomeriggio direttore. Buon pomeriggio a lei. Quali caratteristiche rendono unico questo parco regionale? Beh, il parco di fatto è un'isola in mezzo alla pianura padana e quindi è un ambito che ha mantenuto intatte, direi, alcune peculiarità, soprattutto da un punto di vista ambientale. Qualche consiglio per scoprire questo parco? Beh, il consiglio per scoprirlo è naturalmente venirci. Qui si trovano grandissime disponibilità per tutti. Quindi anche chi non è particolarmente allenato può comunque entrare nel parco e goderne la bellezza? Certamente, chiunque può venire in questo parco, abbiamo ampia disponibilità legata ovviamente a una rete di sentieri estremamente vasta che possono essere percorsi in bicicletta, a cavallo, a piedi e quindi con tutte le possibilità di godere di questo ambiente che ovviamente noi cerchiamo anche di incrementare, di aiutare, creando ovviamente strutture che siano anche adatte a questo tipo di turismo. Le Terme Euganee, Abano, Montegrotto e non solo costituiscono una sorta di città della salute e del benessere rinomata, che ha un passato glorioso, insomma quasi non hanno bisogno di presentazione. Direi proprio di no, mi auguro di no, perché non è una questione di informazione. Sono tradizione termale affermata in tutta Europa come il polo più importante turistico termale, non solo per il numero delle aziende che ne fanno parte, ma anche soltanto per lo spessore storico-archeologico, per gli scavi che vengono ritrovati, che sono stati anche recentemente oggetto dell'Università di Padova. Ci sono tante cose qui da mettere insieme proprio perché, come lei ha detto, è un territorio che offre molto, anche eventi. L'appuntamento è il 1° di luglio, per esempio, del raduno nazionale del turismo equestre italiano. In quell'occasione faremo una dimostrazione anche di terapia termale ai cavalli, come si faceva nei primi del Novecento, e che quindi ha dimostrazione di quante applicazioni, di quanta creatività noi stiamo mettendo e di dinamismo nel promuovere questo nostro territorio. Lo amiamo. L'acqua e soprattutto il fango sono la grande risorsa delle Terme Euganee. Beh, sicuramente il fango è l'elemento che caratterizza tutta questa zona. Il fango è il felice incontro tra l'acqua termale e una fase solida, che sono delle argille naturali, delle argille azzurre dei Colli Euganei. In altre parole, dopo 60 giorni di maturazione il fango scambia gli elementi propri dell'argilla con quelli delle acque, si crea una sorta di feltro, un piccolo film biologico di microrganismi che a loro volta poi producono queste sostanze attive, curative, che vengono utilizzate in diverse patologie. La ringrazio, le Terme Euganee sono sicuramente forse la parte più conosciuta di questo territorio, dei colli in particolare, ma è una zona da scoprire. Noi cercheremo di farlo nelle sue curiosità e particolarità più tardi, quindi a dopo. Mi trovo sempre in provincia di Padova, sui Colli Euganei, per un fine settimana rigenerante all'insegna della natura e del relax. Già anticamente i nobili veneziani, che di bellezza qualcosa sapevano, sceglievano proprio i colli per recuperare l'energia, per ritemprarsi, e oggi è possibile fermarsi in uno dei tanti agriturismi. Sono oltre 100 le strutture agrituristiche sui Colli Euganei, alcune come questa immerse nei vigneti. Buon pomeriggio Stefano. Buon pomeriggio Monica. Quanti ettari di vigneti abbiamo qui attorno? Noi coltiviamo 12 ettari di vigneto e qui viene coltivata la vite già in epoca romana. Abbiamo dei vitigni autoctoni come il Moscato Giallo, il Glera, vinificato in versione Serprino, o il Colli Euganei Rosso e il Colli Euganei Riserva, che sono prodotti a base di Merlot e Cabernet. Grazie, ma che bella tavolata, buon pomeriggio! Per conoscere il vino principe dei Colli. Intanto Monica, buon pomeriggio. Il vino principe dei Colli, il portabandiera, è sicuramente il fior d'arancio, nelle 3 tipologie: spumante, fermo e passito. Sicuramente il nome fior d'arancio ricorda i fiori d'arancio, l'agrume,
il limone e comunque dall'anno scorso abbiamo la denominazione controllata e garantita. Ma vedo che qui non c'è solo vino. Eh no, questo è olio. Da sempre nei Colli Euganei produciamo l'olio extravergine di oliva che rientra nella zona di produzione della DOP olio extravergine di oliva Veneto, sottozona Colli Iberici e Colli Euganei. Quest'olio è caratterizzato da un colore verde oro e da un profumo lievemente delicato e da un fruttato medio intenso e un sapore dolce lievemente piccante. E il vino dei Colli, come si potrebbe abbinare al meglio? Bene, il vino dei Colli Euganei, che abbiamo detto il fior d'arancio, può essere abbinato in versione secca, tranquillamente con dei risotti di stagione. Attualmente abbiamo il risotto di asparagi di Pernumia o il risotto di erbette. Per quanto concerne la versione passita abbiamo un esempio degli ottimi zalletti fatti in casa appunto da noi. Abbiamo la nostra soppressa che viene fatta affinare con del rosso prodotto di nostra produzione e ovviamente abbiamo dei formaggi anche particolari affinati sulle vinacce dei nostri vini. Chi preferisce il silenzio e intende il tempo libero anche come un momento di raccoglimento, di cura dello spirito, qui sui Colli Euganei ha a disposizione diversi luoghi della fede, abbazie, pievi, conventi, aperti al visitatore. Questo è il santuario di Monte Ortone. Buon pomeriggio! Buon pomeriggio. È intitolato e dedicato alla Madonna della Salute questo santuario. Sì, dal 1428 c'è stata una manifestazione dall'alto quando il cielo non si è dimenticato della terra, in quanto un uomo d'armi, un certo Pietro Falco, che era un soldato di Ventura, probabilmente aveva trovato rifugio qui sotto il monte, ai piedi del Monte Ortone, e lì le è apparsa la Madonna che l'ha guarito, poi altri segni straordinari, cessata la peste. Il pellegrino, il visitatore che viene in questi luoghi, che tipo di accoglienza trova? Trova un'accoglienza anche in questo monastero, gestito ora dai Salesiani, come pure dalla Casa del Pellegrino, dove al servizio del Sacramento del Perdono, che è della rinascita, c'è anche un'assistenza psicologica, come pure anche degli incontri, dei ritiri spirituali, proprio perché l'anima sappia gestire il tempo. Grazie allora da questo luogo di cura dello spirito qui ad Abano Terme, un grande saluto e un arrivederci.